oggi siamo in un posto splendido, quindi siamo a Lentiai, anzi adesso il comune è Borgo Valbelluna. Borgo Valbelluna, siamo da Ezio Bocchiola, da lui abbiamo fatto un impianto fotovoltaico da quasi 3 kW, quindi 2,88, quasi due anni fa. Ok. È entrato in funzione ad ottobre. Ottobre 2017. 2 ottobre. E sta funzionando. E sta funzionando. Funziona bene. Funziona bene. Sei contento, Ezio? Sono contento. Tutto funziona. Okay. Funziona. Okay. Funziona. Vuoi farglielo vedere? Vai sull'aglio, lo fai vedere. Adesso facciamo, abbiamo la foto. È uno degli impianti, credo, più belli che si vede, perché con le montagne alle spalle è spettacolare. Ha una bella inclinazione e sta rendendo anche bene. 2,2 in questo momento, che sono le 3:15. Ok. E oggi cosa facciamo? Oggi facciamo l'accumulo, ovviamente. Oggi facciamo l'accumulo. Cerchiamo di... Allora, la cosa bella, ho detto subito, Ezio, tu hai stai gestendo molto bene il tuo impianto, nel senso che stai riuscendo ad avere oltre il 60% di autoconsumo, che è un dato straordinario, e dato dal fatto che ovviamente con la tua signora vi siete organizzati in maniera ottimale, infatti lei sta stirando in questo momento. Ovviamente. E che hai installato anche un sistema con una pompa di calore, quindi fai anche riscaldamento in parte ad aria con pompa di calore, e quindi sicuramente ottimizziamo l'utilizzo dell'impianto fotovoltaico. Adesso con l'accumulo vediamo proprio di andare ad abbattere totalmente questi consumi e intercettare anche questo surplus energetico che stai mettendo in rete per inquinare il meno possibile, quindi produrre il minor numero di chili di CO2 possibile e soprattutto di risparmiare ancora un po' in bolletta. Anche perché ovviamente il GSE non ti riconosce, non vale un tubo ovviamente, quello che tu gli dai. Ok, allora 0,8 centesimi okay. Rispetto ai 22 che paghi. Quanto prendo per questa intervista? Per questa intervista hai già preso un bello sconto, diciamolo. Oh, però sono felicissimo e entusiasta. Diciamolo. Non mi metto a saltare perché a una certa età potrei farmi male. Ciao. Sunshine, sunshine, every day I'm